Ombre Giochi oscuri su piedistalli in rame, cuori arruggeniti di una trama ormai dispersa, pelli decorate da simboli depravati, vedo ninfe aggrovigliate su piaceri impertinenti e ascolto mormorare eleganti schiamazzi con arditi bisbigli. Io scaglierò la prima pietra, perché dell'armonioso creato io mi prendo gioco, non per disperazione, non per l'estrema unzione, ma per la scintillante penna di uno scriba maldestro, azzardo impaziente e sollevo averi e fortune. Copiose dilagano indecenze inopportune, adulteri inganni appelliti da dolci parole, fedele imbroglio di una passione seppellita, raggiro onestamente chi dell'astuzia ne fa un'arte. Grazie. Grazie.